Il taggio è fantastico finché, per fortuna, ci ha rivelato Medical Group. Presidente, allora, una giornata anche baciata dal sole, c'è qualche nuvola ma nel contempo il tempo ha retto. Il valore di questa giornata qui al Quaggia di Mogliano? Diciamo che Mogliano è un club che ha sempre fatto una grande attività per tutto il movimento veneto, ha raggiunto sempre dei risultati molto importanti e quindi questo torneo, che è uno dei primi tornei della stagione 2024, con più di 1200 bambini, ed è la testimonianza. Vedo che i ragazzi si sono divertiti molto, tutto il rugby veneto sta producendo sempre nuovi giocatori, i numeri sono in aumento. Siamo convinti che queste vittorie importanti della nazionale italiana daranno un ulteriore incentivo, per cui penso che il futuro non possa essere che roseo. Ecco, per quanto riguarda il movimento giovanile, di che cosa ci sarebbe bisogno per farlo crescere ulteriormente, oltre naturalmente a manifestazioni come questa? Penso che il lavoro più importante per ogni club sia quello di avere sempre dei tecnici sempre più preparati, sempre più formati, sia i tecnici che vanno a lavorare nelle scuole, che ormai sono una figura che deve avere una caratteristica professionale importante, perché oggi siamo in concorrenza chiaramente con tutte le altre federazioni, per cui dobbiamo lavorare molto bene nelle scuole per essere accattivanti, e soprattutto all'interno dei club, quando le ragazze e i ragazzi arrivano, dobbiamo essere molto formati, non solo sotto l'aspetto tecnico ma anche sotto l'aspetto della gestione del gruppo e della comunicazione. Oggi fare l'allenatore è un ruolo molto importante, perché è un ruolo che dopo ha una valenza sociale incredibile, e i club devono investire su questo e lavorare su questo per migliorare il quadro tecnico. Anche perché lei ha parlato giustamente di tecnici, ma al di là dell'aspetto tecnico c'è anche un aspetto psicologico. Un allenatore, un buon tecnico deve essere anche un po' uno psicologo, soprattutto in un'età così particolare qual è l'età appunto giovanile. Sì, sempre di più adesso, considerando che sono cambiati anche i rapporti tra famiglia e club sportivo. È necessario sì che i tecnici abbiano quest'alta formazione. Su questo abbiamo fatto anche a livello di comitato tanti corsi di formazione, però bisogna che i club sentano l'importanza di questa preparazione che devono avere i loro allenatori, e io mi auguro che questa cosa venga ricepita. È uno sforzo che dura un paio d'anni per formarsi bene, però è necessario. Dopo l'emergenza pandemia, che cosa è cambiato, diciamo, a livello di federazione, a livello anche di movimento giovanile? Abbiamo avuto quel primo forte calo dei numeri che stiamo ancora subendo per le categorie under 16 e under 18, però chiaramente è cambiato proprio l'approccio dei giovani, non hanno più quella determinazione, quella valenza, quella voglia, quella grinta, e quindi dobbiamo stimolarli di più. Per stimolarli dobbiamo chiaramente creare tanta qualità. Una volta si diceva che per creare la qualità serve la quantità, oggi abbiamo invertito il parametro: per creare quantità serve qualità, e quindi è per questo che ribadisco che ogni club deve essere accattivante, deve avere alta la sua valenza formativa, e questo creerà la quantità, perché tutte le famiglie, i ragazzi e le ragazze sentiranno veramente il tanto che può essere dato. In tal senso la Federrugby Veneto che cosa vuole, che cosa può fare? Noi chiaramente quello che stiamo facendo ormai da quando siamo entrati nel maggio del 2013, anzi, quindi sono quasi 3 anni, abbiamo investito molto proprio nella formazione, quindi abbiamo fatto corsi di gestione del gruppo, corsi di comunicazione, oltre a tutti i corsi tecnici che proponiamo continuamente. Chiaramente questo ha formato tanti allenatori su questi temi, però non tutti gli allenatori. Noi abbiamo bisogno che tutti gli allenatori
abbiano queste competenze, e quindi ci auguriamo insomma che questa cosa venga recepita. Continuiamo a lavorare sotto questo punto di vista, oltre che chiaramente dopo con tutto il quadro tecnico della federazione a formare tutti gli atleti di livello. Ricordo che martedì partiremo con l'annata 2008-2009 in una trasferta in Francia, quindi con i doji. Saranno 24 ragazze e 24 ragazzi, dove andremo nella Liga Occitanie a fare sia degli allenamenti che dei test match, proprio per far crescere i ragazzi e le ragazze per l'alto livello che la nostra regione deve assolutamente esprimere. Massoterapia, il potere delle mani, un benessere profondo. Prenotala da Rebellato Medical Group.